Sergio Silva, vittoria importante contro il Bassano, alla fine insomma un po' di apprensione perché i giallorossi spingevano, però credo che il punteggio rispecchi in pieno l'andamento della partita. Sì, penso che la vittoria è meritata per quello che i ragazzi hanno fatto. Forse meritavano anche di non soffrire così tanto, però le partite finiscono con il suono della sirena e loro ci hanno creduto sempre. I ragazzi sono stati bravi, abbiamo fatto tante cose buone, siamo calati un pochino nel secondo tempo, ma sono partite che si aspettava e si sapeva che era così, quindi va bene, sono 3 punti importanti contro una squadra comunque che sa stare in pista, quindi bravi i miei ragazzi. Io voglio solo approfittare per dedicare questa vittoria a Simo che è sempre con noi, oggi non è potuto, ma noi sappiamo che lui è il nostro primo tifoso, quindi questa vittoria va a lui. Simone Pantani, il direttore sportivo, una parola anche su Bonarelli, buttato nella mischia in un minuto 2 gol. Ma i ragazzi giovani, che poi sono giovani fino a un certo punto, sono già 2 o 3 anni che sono qui con noi, oggi ha fatto bene, era da qualche settimana che stava facendo bene, è entrato molto bene, ha fatto il suo, ha dato il contributo alla squadra, ne abbiamo bisogno di tutti. Quando io dico questo magari sembra un paradosso perché poi qualche partita c'è qualcuno che non entra, ma la risposta che mi aspetta è questa, sia un minuto, sia 5, sia poi più tempo, il contributo alla squadra deve essere questo. Non è stato solo lui, tutti quelli che sono entrati hanno cercato di dare il massimo, chi meglio, chi peggio, perché noi avremo bisogno di tutti.